filosofo Leonardo Caffo. Leonardo Caffo, ben trovato. Leonardo ti tocca. Ti diamo un microfono. Non ho anticipato. Vai, eccolo. Leonardo è molto abituato al palco della triennale, perché collaboro da tanto tempo col palco della triennale, è uno dei pensatori, ecco ti avevo detto prismatico come Riccardo, ma è uno dei pensatori italiani più interessanti, capaci di... Ma te lo sei scritto? C'è la lettera scritta? Sì, ho scritto la letterina. Fantastico, va. Ah, basta. Comento, vai. Dopo ti commentiamo. Insomma, godetevela. Funziona, mi sentite? Sì. Allora, in realtà non l'avevo programmato, ma dopo l'intervento di Ersilia Vaudo che ha parlato del cielo stellato, è banale, ma io l'ho declinata in modo morale, quindi sembra quella frase di Kant che tutti conosciamo, il cielo stellato sopra di me, la legge morale sopra di me, dentro di me. Ma l'ho chiamato così, l'anno che vorrei, l'anno che verrà. Ve lo leggo, spero di stare nei secondi che mi sono stati concessi, se sforo, pazienza, perché provo a leggervela tutta lo stesso. Vorrei un anno senza migranti morti, avremo un anno con migliaia di morti nel Mediterraneo. Vorrei un anno senza emissioni, avremo un anno con migliaia di tonnellate di CO2. Vorrei un anno senza femminiscidi, avremo un anno con migliaia di femminiscidi. Vorrei un anno senza uccisioni di animali innocenti, avremo un anno con migliaia di milioni di innocenti morti. Vorrei un anno senza boschi massacrati, avremo un anno con centinaia di migliaia di boschi massacrati. Vorrei un anno senza plastiche nei mari, avremo un anno con migliaia di tonnellate di plastiche nei mari. Vorrei un anno senza discriminazioni di genere, avremo un anno con migliaia di discriminazioni di genere. Vorrei un anno senza che nessuno debba vendere il proprio corpo per ottenere qualcosa. Avremo un anno con migliaia di corpi venduti per infinite ragioni. Vorrei un anno senza ignoranza. Avremo un anno pieno di ignoranza. Vorrei un anno senza politica usata per fini personali. Avremo un anno pieno di politica personalista. Vorrei un anno senza confini geografici, né muri. Avremo un anno pieno di confini, di muri, di geopolitica e del distacco. Vorrei un anno senza ipocresia. Senza Natale siamo tutti uguali, ma poi pensiamo solo a noi. Avremo un anno in cui a Natale siamo più buoni, ma solo se nessun ospite inatteso bussa alla nostra porta. Vorrei un anno senza HIV. Avremo un anno pieno di giovani malati di HIV. Vorrei un anno senza saccheggio sull'Africa. Avremo un anno pieno di Africa offesa. Vorrei un anno senza guerre. Avremo un anno in cui tra il Nepal e l'Afghanistan. Il rumore del mitra sarà assordante. Vorrei un anno senza materialismo, pieno di spiritualità. Avremo un anno pieno di svuotamenti di senso, privo di ogni illuminazione per le cose semplici. Vorrei un anno senza famiglia tradizionale, con bambini innocenti costretti a osservare i genitori per cuotersi. Avremo un anno pieno di false famiglie mulino bianco, pieno di bambini costretti a strapagare i psicanalisti in futuro. Vorrei un anno senza il razzismo, senza il ritorno dei fascismi, senza idiozie. Avremo un anno in cui ogni idiota sentirà il diritto di offendere qualcuno diverso da lui. Vorrei un anno senza aziende fallite per la pressione fiscale, senza imprenditori che si ammazzano. Avremo un anno molto pieno di morti sul lavoro, perché spesso lo Stato li lascia soli. Vorrei un anno di uguaglianza morale e di conseguenze bellezza estetica, perché l'innovazione è possibile soltanto se c'è la bontà, la morale e la bellezza, l'estetica. Avremo un anno di diseguaglianze e di violenza. Vorrei un anno senza amici morti di cancro, eppure avremo un anno pieno di morti per tumore. Vorrei un anno infinito, senza temporeggiamenti, su lo faremo poi. avremo un ennesimo anno del ci penseremo l'anno prossimo e l'innovazione potrebbe rischiare di essere ancorata al desiderio di un avvenire e mai di futuro. Questo testo, che ho accorciato, è stato scritto nel dicembre del 2021 da Leonardo Caffo. Oggi è il dicembre del 2100 e siamo ancora qui e tutto ciò che Caffo temeva non si è realizzato. Come era ingenuo lui, quanto siamo stati bravi noi. Sono onorato di essere tuo amico. Mamma mia. Vabbè, un po' di depressione. Un po' di depressione alla serata, abbiamo visto Big Mama che ci ha dato un po' di... No, ci saranno anche innovatori di psicofarmaci. Bisognerà dare lavoro anche a loro. L'ironia ti va bene? Ironia. Ironia, ironia. Ti diamo ironia più gioco, te ne diamo due. No, ironia, basta. Basta e avanza. Metto nella stanza della bambina. Grazie.